Ma voi vi siete mai chiesti quanto è complicato organizzare un Giro d'Italia? Noi sì, e oggi siamo andati direttamente dal numero 1 a chiedere come si fa. Mauro Vegni, direttore del Giro d'Italia. Come descriveresti questo lavoro? Quali sono i tuoi compiti in poche parole? Cos'è che devi fare? Tutto e niente, nel senso che comunque hai la responsabilità di tutta la macchina organizzativa e quindi è un impegno notevole, però poi lo fai attraverso un gruppo di lavoro che ti segue e che ti mette nelle condizioni di rischiare il meno possibile. È chiaro che è un lavoro stressante perché si compie sulle strade e su strada diciamo, i problemi sono molteplici, dal traffico all'arredo urbano che diventa complicato per i corridori, c'è sempre di più l'attenzione alla sicurezza e anche questo è come dire, avere una spada di Damocle sulla testa, quindi è un lavoro molto stressante e per fortuna che c'hai un gruppo che ti segue e che ti dà una grossissima mano a portare a casa il risultato. Proviamo a partire dall'inizio. Come nasce l'idea del tracciato del Giro d'Italia e quali sono i criteri, quelli sportivi, quelli turistici, politici, economici, certo, che portano alla scelta di un certo percorso? Ma è normale, il percorso non è solo ed esclusivamente un percorso tecnico, anche se diciamo, l'aspetto sportivo è predominante, ma sicuramente all'interno devi far coincidere le esigenze del territorio, di chi investe e quindi dare insieme un insieme di fattori che delineano quello che è lo studio del progetto Giro d'Italia. È chiaro che poi ci sono le giornate che dal punto di vista televisivo sono più importanti e sono le giornate nelle quali mettiamo sicuramente delle tappe che siano importanti dal punto di vista tecnico ma anche dal punto di vista paesaggistico. È chiaro che il sabato, la domenica soprattutto, sono tappe con lo share più alto e quindi quelle che noi dobbiamo tenere in considerazione per noi, per i nostri partner, per i nostri sponsor. Sì, che comunque ha senso anche a livello tecnico perché arrivano prima del giorno di riposo e quindi... Assolutamente, quando dicevo prima non è solo un aspetto tecnico, o quantomeno non esclusivamente tecnico, devi avere diciamo, una cognizione a 360 gradi. Sì. È chiaro che in quell'aspetto lì ci devi far combaciare anche l'aspetto turistico, paesaggistico, il concetto del nostro paese, come lo rappresentiamo anche a livello internazionale attraverso i media. Una domanda adesso in cui ci possiamo dilungare tanto: quante persone compongono la carovana, nel senso quante persone si spostano per una tappa del Giro d'Italia e come avviene l'organizzazione logistica di queste trasferte, visto che sono tantissimi, perché anch'io essenzialmente essendo qui faccio parte di questo gruppo, di questa carovana. Ma allora, mediamente siamo sull'ordine delle 2000 persone a vario titolo e quindi è un piccolo paese che si sposta quotidianamente, quindi con tutti gli aspetti logistici connessi, no? Quante macchine servono, quanti autotreni servono, quante camere di albergo servono, quindi è sicuramente un lavoro logistico molto molto importante, soprattutto quando facciamo questo tipo di trasferte estere nelle quali sicuramente, come in questo caso dall'Albania, abbiamo avuto necessità di avere dei charter, di avere delle navi, dei traghetti, quindi logisticamente viene predisposto attraverso il governo, in questo caso albanese, di tutto quello che è il piano dei servizi che serve. Poi c'è un gruppo che fa appunto l'aspetto logistico, che cura tutti questi aspetti, dal posizionamento dei mezzi sulle navi
ma non è così come uno può pensare, c'è una nave, metto lì, il primo che entra, no, perché poi devi mettere insieme tutti i mezzi della squadra. Le squadre non hanno tutti i mezzi che arrivano nello stesso momento, perché alcuni devono continuare a fare la gara del giorno odierno, per cui è un lavoro abbastanza di cesello, ma che fortunatamente negli ultimi 10 anni abbiamo affinato in maniera importante e che anche tutte le squadre in qualche modo ce lo riconoscono. E come si pianificano e gestiscono le chiusure stradali, che è una cosa che mi sono sempre chiesto, perché alla fine il ciclismo si fa su strada e bisogna chiudere le strade e ci sono 3.300 rotti chilometri da chiudere in un Giro d'Italia. Com'è che funziona proprio tecnicamente? Cioè, parlate con le questure? No, allora, intanto c'è un modo di operare che è quello stabilito anche dalle circolari governative, no? Praticamente fino ad oggi, perché dico fino ad oggi, perché qualche giorno fa è andato in esecuzione un nuovo decreto sull'articolo 9 del codice della strada che cambia tutto, ma diciamo questo Giro d'Italia è partito col vecchio sistema nel quale tu devi chiedere a tutte i proprietari, gli enti proprietari delle strade l'autorizzazione e il permesso. Ogni comune in cui passate deve ogni essere... comune, ogni provincia, ogni strada statale, quindi l'ANAS, e quindi devi fare poi anche la richiesta al prefetto per la sospensione della circolazione, ma che avviene solo dopo che gli enti proprietari hanno dato la loro il benestare. Dopodiché viene dato dal prefetto incarico alle autorità di pubblica sicurezza, quindi al questore della provincia, per organizzare tutti i servizi dedicati a tenere le strade chiuse e quindi osservare quelle che sono le disposizioni del prefetto. Che è veramente una cosa enorme. Sì, se consideri che siamo circa 500 comuni impegnati, non so se 30 e passa province e regioni, perché poi ogni autorizzazione va sempre di pari passo, prima i comuni, poi le province, poi le regioni e via dicendo, e devono arrivare tutte alla regione di partenza che fa da capofila per tutte le altre. Quindi è un lavoro molto importante di cesello, è diventato sempre più difficile perché la burocrazia in Italia è sempre più articolata, adesso si usano i portali. Quando prima magari con una richiesta normale la spedivi a tutti, era a posto, adesso ti trovi almeno metà di quelle che sono province o comuni che vogliono che tutte le richieste vengano fatte sul portale. Quindi non potete farne una spedizione, vai sul portale, poi ti accorgi che molto spesso il portale non funziona e quindi lasciamo perdere la burocrazia italiana. Questo è tutto il lavoro da fare prima, mentre quando siete qui al Giro d'Italia, com'è che si comunica? Cioè come si fa a comunicare con così tante persone contemporaneamente? Che mezzi utilizzate tra di voi? Ma intanto molti usano, come si dice, delle chat con le quali si parlano sempre in maniera contemporanea fra tutti quanti, anche perché se devi comunicare qualcosa immediata, per esempio alle squadre, come fai? Non è che ti puoi mettere al telefono tutti, c'è una chat tra l'organizzazione e le squadre per le quali una persona che ha quel mandato manda tutte le comunicazioni. Anche tipo le motostaffette? Anche tra quelli di RCS abbiamo queste chat per le quali settorialmente abbiamo la comunicazione in base a quello che è l'esigenza. Non oso immaginare in quanti gruppi WhatsApp sarei dentro. Io in nessuno. Io in nessuno, perché dico la verità, già non ce la faccio più a rispondere al telefono. Se dovessi avere WhatsApp e altre cose sarei morto in partenza. È una buona strategia. E domanda che è sempre attuale al Giro d'Italia, correndosi a maggio e facendo salite in alta quota. Come vi preparate agli eventi atmosferici estremi, quindi neve in alta quota, piogge torrenziali, freddo estremo? Avete visto più volte cambi di percorso, avete sempre delle alternative pronte? Sì, perché purtroppo, come dici te, il problema del meteo per noi è un problema costante. Strutturale, facendo la magia così. Esatto. Poi
sempre più il maggio diventa un mese incomprensibile dal punto di vista climatico, perché ti può capitare un maggio caldo come trovare la neve, quindi è chiaro che devi essere sempre pronto ad intervenire. È chiaro che quando andiamo sulle montagne in qualche modo che hanno un'altimetria importante, devi prevedere anche lì alcune situazioni di riserva e soprattutto tenendo conto di quello molto spesso non solo dell'altezza ma dell'esposizione ai venti, al clima, di come sono strutturate le montagne, perché per esempio allo stesso livello di quota da una parte nevica e dall'altra parte no, ma perché è proprio l'esposizione che c'è. Quindi devi essere sempre pronto, in qualche modo sapere quali sono, prima di iniziare quelle che sono le tappe che possono presentare dei rischi e sicuramente trovare delle soluzioni. Come vedi quest'anno, per evitare quello che è successo negli ultimi anni, che abbiamo fatto, come dire, sempre una tappa in meno, quest'anno abbiamo cercato di abbassare per provarci, perché poi non è detto, però ci proviamo, perché lo Stelvio a maggio è sempre una cosa... fare ogni anno una tappa in meno non va bene, anche perché non è solo per quello che dal punto di vista economico perdi, ma anche per l'immagine, no? Sì. La gente che sta tutto il giorno su una strada e poi passi col pullman perché non la fai, non è bello. No. E quindi prima di arrivare a quello, se è possibile, troviamo tutte le soluzioni. Ci sta, non è bello, ma in certi casi è proprio inevitabile. Sì, quindi uno dice piuttosto arrivare a quel punto, visto che non si capisce più niente col clima. Molto spesso tra quello che è fattibile e quello che non si fa, sì, si sta ampliando un po' la forbice negli ultimi anni. Esatto. Però l'anno scorso era Livigno nevischiava, c'era un po', alcune situazioni allora, mi viene in mente sulla tappa di Cesano Maderno, quella forse un po' di più. Ma di Macugnaga nel passato, cioè voglio dire che ci sia la pioggia è normale. Cioè, voglio dire, se faccio le montagne la pioggia dà fastidio perché poi la discesa, il freddo, tutto quanto, ma che tu ti dà fastidio la pioggia, non fare questo mestiere. No, fai il ciclismo, quello come si dice in sala, dove sei in un velodromo e finisci. Oggi purtroppo secondo me si è un po' troppo divaricata questa forbice, bisognerebbe rimetterla nella maniera giusta. Altra domanda interessante sempre riguardo l'organizzazione, abbiamo quasi finito. Cosa succede subito dopo l'arrivo di una tappa? Cioè, smobilitazione, ripristino delle strade, trasferimenti del villaggio di partenza il giorno dopo, cioè, quante cose bisogna fare da quando si arriva a quando si riparte il giorno successivo? Intanto devi considerare che quello che viene allestito la mattina, immediatamente dopo la partenza, viene smontato per trasferirsi all'altro punto di partenza e per riprogrammare il giorno dopo la nuova partenza. Quindi parliamo del villaggio di partenza, dei podi, tutte le transenne, le guardie volanti, quello che GPM. Quello che è la mattina. E andiamo di pari passo, man mano che con la gara si smonta e si va a rimontare nella tappa successiva. L'arrivo è l'ultimo, perché chiaramente oltretutto la parte anche più strutturale, per esempio il compound delle riprese, quello che è i track dell'arrivo, delle premiazioni e tutto quanto, hanno molto più tempo e per cui viaggiano spesso di notte per essere pronti già la mattina per essere di nuovo in posizione. E quest'anno ci sarà una bella trasferta dalla penultima tappa all'ultima che dovranno fare, immagino, quasi tutti. Sì, diciamo che anche questa qui oramai è diventata, diciamo, dopo 3 anni un'abitudine. Chiaramente quest'anno partendo da Sestriere, che l'abbiamo già fatto con il Val Tournanche nel passato, è abbastanza comoda
per modo di dire, comoda, Chilometri ma senza comunque vieni via e vieni in autostrada verso Torino. 2 anni fa l'abbiamo fatto da Lussari, era stata molto più complicata. Sì. Ultima domanda, quanto è cambiata l'organizzazione e la logistica di un grande giro negli ultimi 10-20 anni, o meno da quando hai iniziato tu a occupartene? È cambiato tanto, più o meno le cose sono rimaste sempre uguali? È cambiato totalmente, Sì. è cambiato, proprio totalmente. Molte più esigenze, molto meno voglia di, come dire, di arrangiarsi, quindi faccio un esempio, una volta una squadra usava triple, addirittura quadruple, oggi se non sono singole o via Camere dicendo, d'hotel, diciamo, esatto. Oppure prima avevi 16 persone a tuo carico, adesso sono 25 minimo e la richiesta è di aumentare ancora, ma quello sarebbe il meno, è che purtroppo anche nelle grandi strutture alberghiere diventa un problema, perché ogni squadra ha 10-12 mezzi, tra cui 2 o 3, 4 pesanti, grossi, e quindi non può bloccare una struttura importante con 100 e passacamere, tutte bloccate per una squadra. Perché poi se c'hai clienti diversi non c'hanno il parcheggio, non riescono. Poi diciamo che anche il lavoro sulle squadre è più difficile, perché le colazioni forzate all'ore presto della mattina. Perché adesso tante squadre però alla fine si riorganizzano da sole per il cibo, no? Ma diciamo che qui in Italia ancora gli piace mangiare negli hotel in Italia, si fidano. Sì, devo dire che comunque viene usato molto meno il track food, esatto. Sì. Perché comunque poi magari si appoggiano alla cucina dell'albergo, usando magari i prodotti loro per gli atleti, però si appoggiano sulla cucina, perché comunque. E poi è chiaro che vedere una grande struttura sempre di più ha dei clienti fissi, e arrivi tu per una notte, scombiossili tutto. Sì. Magari venite lì di un sabato, quindi rovinate tutto il weekend magari. Magari hanno. Quindi, ma lasciare la gestione degli hotel alle squadre non ci avete mai pensato? Cioè, le squadre le arrangiate voi? No, perché poi come siamo da noi, nel momento in cui tu presenti un giro, rischi che in quei posti lì non trovi più una camera d'albergo. Quindi le squadre non le trovano e quindi diventa Noi complicato. quando abbiamo annunciato il Lussari è successo che siamo dovuti andare addirittura in Austria a dormire, perché tutto quello che era intorno, Tarvisio e compagni, era tutto già pienato. Cui, quindi non potete avere il rischio che una squadra non trovi l'hotel, quindi dovete per forza pensarci quello è il voi. problema, perché se fosse il fatto di farlo loro sarebbe uno sgravio non da ridere, perché poi va lì, magari quello dice non mi piace l'albergo, voglio cambiare, eccetera. Sarebbe molto più facile, però il rischio è che se questi non trovano il posto diventa un problema, non è che la mattina posso aspettare che qualcuno arrivi chissà quando. Quindi, e oltre quello è cambiato molto, è cambiato diciamo anche dal punto di vista tecnologico, i caschi, i freni a disco, le biciclette, ma la stessa alimentazione. Adesso tutte le volte che vanno a fare colazione, vanno a cena con la bilancina per vedere quanti grammi in più e meno, quanto è stato il dispendio del giornaliero e cosa devi pensare a domani, quale sarà il dispendio, per cui c'è una cosa maniacale. E insomma, ci sono stati corridori all'apice del successo, della forma, che a un certo momento sono andati anche un po' fuori di testa, che hanno detto basta, non ce la faccio più. È tutto più stressante, sia dai corridori che poi anche per la logistica. Assolutamente. Va bene, speriamo che magari con questa nuova legge le cose diventino un po' più semplici. Speriamo, e soprattutto speriamo non di ritornare, perché indietro non si torna mai, ma di avere ben chiaro a tutti che questo è il mestiere
che lo fanno i corridori, lo fanno tutti e su questo mestiere campiamo tante famiglie e quindi bisogna tutelarlo. Ognuno per quello che Sì. può deve tutelarlo. Va bene, bel messaggio. Grazie mille, grazie A voi, dell'intervista e grazie a continuate voi. così con questo lavoro. Grazie.